Quando sorridi sei ancora più bella. Salvatore, sei molto gentile con me. Mi sei anche simpatico. Ma io non sono innamorata di te. Non me ne importa niente, smetterò. Cosa che anche tu ti dico. Mi rispettavo. Tutte le noti, quando finirò a lavorare, nel rossetto casato. Mi aspetterò. Tutte le noti. Quando mi era idea, mandi la finestra. Solo questo. E io capirò.